Gli operai del Cobas e della GGP Italy che sono qua oggi sono qua perché il problema della loro collocazione lavorativa e del loro contratto a part-time verticale si è ulteriormente aggravato. Quando gli operai contestano i sindacati. È il caso dei lavoratori stagionali dell'ex Castle Garden, ora GGP, multinazionale dei trattorini per giardinaggio. Una contestazione legata ai contratti che permettono all'azienda di far slittare l'inizio del periodo lavorativo, legato alla stagionalità del prodotto. Questi lavoratori nel periodo di fermo tornano nei loro paesi d'origine per poi rientrare in Italia ad avvio produzione. Quest'anno slittata grazie all'accordo con i sindacati confederali, col risultato di avere famiglie già tornate a Castelfranco ma senza stipendio per vivere. Quest'anno solo alcuni sono andati a lavorare, ma degli operai a part-time verticale molti sono stati fatti spostare la partenza all'11 di dicembre, con l'applicazione di questa clausola flessibile che è stata firmata non si capisce perché. Accordi che gli operai credevano transitori a fronte di un'assunzione definitiva 12 mesi all'anno, mentre la realtà vede attualmente loro ancora a casa ed altri al loro posto. La GGP sta continuando a far lavorare tempi determinati nuovi. La GGP quest'estate a giugno ha fatto lavorare 50 persone un mese con un'agenzia interinale. Loro invece si trovano nella posizione meno tutelata, assunti a tempo indeterminato per 7 mesi, quindi senza ammortizzatori sociali nel periodo di disoccupazione, impossibilità di accedere ad altro lavoro e nella completa mercé dell'azienda che può iniziare ad impiegarli quando vuole. È difficile perché c'è tanti debiti adesso, io sono dentro nell'affitto. Io ho 4 figli a casa, io non trovare niente per pagare. C'è tanti multa, tanti qualcosa arrivano trovato per pagare, io devo andare in galera, devo andare io.